Sapete, a sto qui non ti via stella e l'ora di Yuga. E l'ora non farà. Perché è l'ora di Zabianton. Allora giochiamo insieme. Salve a tutti, sono felice di ritrovarvi stasera a Padula ai Sabiantoni, Nanta, Via Stella, due squadre come sempre. È una squadra che conosco. Conosciamo la squadra di Sartinesi in festa, Silvi Sebastian Laurent, salute, comandemo. Beh, Ma ci conosciamo? yeah. Ma quantunque, ma parleteci già di Sartinesi in festa. Non sono mica abitante di Sartè che faccio una festa tutti i giorni, di una socio. Una socio che prima per poter partecipare ai carnevali in Corsica, in Sardegna e anche in altro, e dopo per organizzare parecchie manifestazioni come lotto, fiera, un grosso concorso di bucce per un mese d'utro, concorso di decorazione di Natale, un po' per mettere un po' di vita fuori da stagione, di 2 mesi di stagione. E ti la gioca contro una squadra e sono venuto anche i suoi sostenitori. Sono assai numerosi, perché chi la prima volta sarà passato un congresso nazionale di Spegnivoghi di Francia qui in Corsica e c'è una squadra per giocare con noi, Jeremy, Olivier, Jean-Etienne, salute. Salute, salute. Le 124e CGNSPF. Allez, qual è chi ne parla? Et alors, au Congresso nazionale di Spignivo, che sarà passato in Aiaccio per la prima volta in Corsica. Dunque, è una manifestazione che è molto ospitata da tutto il mondo di Spignivo. E per la prima volta si passa in corsa. Si può dire che c'è una vesta di noi, è una vesta maggiore. Una vesta maggiore. Tutti i Spegnivoghi di Francia. Tutti i Spegnivoghi di Francia e d'altro. È vero che aspettiamo più di 30.000 persone? Abbastanza. Avete preso una parte di suo qui, siete anche i vostri sostenitori in rete, ma io non ho mica bisogno di 30.000 persone, me ne basta che una sola, a me Sapiantone, a me Patrizia Gatacega, salute. Salute a tutti, vi ringrazio Laurent. Ma è vero. Manco voi. Ma è vero. Un seul être vous manque et tout est dépeuplé. La vie continue pourtant, giochiamo a raffica. Allez, fate come me, imparate tutte le sere e cominciamo, posto che conoscete il yoga, a raffica, ci sono un po' di domande, più o meno facili, rispondete bene, pigliate tanto il fondo, quello che picchia, quello che risponde, e pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, non pigliate in onda. È semplice. Prima domanda. Un grosso corso marino, provvisto di 10 zampe, 2 lunghe antenne e una corazza spinosa. Cosa cerchiamo? Sul grosso ustaceo marino. 10 zampe, 2 lunghe antenne ed una corazza spinosa, parliamo di... Una ligusta. Di la ligusta, la langusta, risposta buona. E enfin. È buona di vero questa. Un regalo. Bon, a tempo, c'è ligusta in Aiaccio che in Sartè, cioè a dire. Un'altra domanda, chi parola latina si adopera in francese per parlare di una medicina usata in eprove medicinali che non possède nessun effetto? Un mot latin désignant cette substance sans effet remplaçant. Placebo. Placebo. C'était pas un groupe de musique. Risposta buona. È vero, era anche un gruppo di musica, Laurent. Ma di vera su placebo, dunque siamo immagina come dice bene Lauladino giusto appunto che vuole dire piaggio, dunque può piacere, ha un effetto piuttosto psicologico, ma non fa nessun effetto normalmente. Ma in cabo, quanto a me fa è come la cicolata, sa sogno tu. La cicolata cura tutto. In 1420 in Bonifazio sarebbe stata scavata questa scalinata in una nuotata sola. Si parla di... Re Aragon.
o re Aragon. O re d'Aragon. No, mica o re, non cerchiamo mica o re, cerchiamo la scalata dunque. Di scale. La scala di o re d'Aragone, bon. Allez, on prend. Risposta buona. La scala di o re d'Aragone. Un'altra domanda, Luisa Raffica. Come si chiama la prima donna a ricevuto il premio Nobel di fisica e di Fisica, la e vedere. al principio di Marie Curie. XX secolo. Allora che io compio di fare una domanda, mi volto verso voi e ti picchiato e mi rispondete. Marie Curie. Marie Curie, fisica. È fisica. Risposta 1. Dunque Marie Curie, che è stata la prima donna, una bolognese, d'origine bolognese, la prima donna a aver ricevuto il premio Nobel, il primo premio di fisica l'ha ottenuto suo marito, Pierre Curie, suo marito, e poi un altro scientifico in noi, erano tre, e il secondo l'ha ottenuto da sola, il premio di chimia. Per il suo lavoro in radiazione, il radium, il polonium e il radium. Non ci mica confonde a fisica e una fisica. No. Mica la stessa affare. Belle Fanta, l'ultima domanda. Gruppo Cortinese, dunque, chi ha cantato in degli anni 2000 le canzoni Monte Cristo e Ella. Ciardilun. Conoscete il gruppo Chiar di Luna, sul gruppo Cortinese? Ma conoscete chi sono Elia? Bravi. Bella canzone quella di Montecristo, magnifica. Allora, se mi tocca, 40 punti comunque, 60 punti per ora siete in testa. Il tocca, non si rigiuga a varia via. Allora, varia via. È semplice, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte e Mula comincia ancora a squadra di Sartinesi in festa. Allora, prima domanda, ascoltate bene, a riapertura dell'Università di Corsica in 1981, quanti erano gli studenti? Allora, erano 300, 600 o 1500 in l'81. 1500. Moi je dirais 600, mais. 300. La réouverture en 81, Hein? l'Université de Corsica. No. Combien d'étudiants à la 600. réouverture? Dimo 600. 600. E comunque, erano assai studenti all'epoca. So mica. Erano assai, erano 300. 300 all'epoca. 300 era poco bell'epica, ma sarebbe una riapertura e contro 4.000 oggi. Ecco, È cresciuta. L'università che ha avanzato. Tocca a noi di giocare. Che paese di un mondo ha un numero più maggiore di lingue parlate tra l'India, a Guinea o a Papouasie Nuova Guinea. dans quel pays parle-t-on le plus de langues? Où on compte le plus de langues parlées? L'Inde, la Chine ou la Papouasie-Nouvelle-Guinée? C'est moi l'India. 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 Dite l'India dunque. E ho pensato a China, ma era Papouasie-Nuova Guinea. C'est la Papouasie-Nouvelle-Guinée. A On parle plus de Papouasie, langues. allora ci sono, dunque in questo paese a Papouasie Nouvelle 800 lingue parlate che rappresentano 15% di lingue parlate nel mondo, di un affare straordinario. E dunque a maggior parte di queste lingue sono parlate da meno di 1000 persone. E tra le lingue ufficiali ci si trova dunque l'inglese, si trova il doc pisin, dunque l'io perché non conosco mica queste lingue qui, o il rimotou e di noi a lingua di segni, che è ufficiale. Che è ufficiale di sicuro. Abbiamo imparato qualcosa, Dorma. Tocca a noi. Dunque, i sartinesi in festa. Come si chiama la bottiglia di champagne che può contenere 3 litri? 3 litri, allora di Nabucodonosor, Matusalem o Geroboam. Jéroboam. Geroboam. I specialisti conoscono. E Geroboam. Risposta buona.
Allora, si nomi, dunque, tutti questi nomi che noi conosciamo, non diranno i re che campavano in Gerusalemme al primo millennio, non sa Cristo chi l'hanno dato di questi nomi qui. L'ultima domanda di Avariavi, allez. Quanto francescano sartinese che accoglie durante parecchi giorni il gatinaccio? Allora, come lo si chiama? Su convento si chiama San Damiano, Sant'Angioli o San Giovanni. Dunque, in Sarte, San Damiano, Sant'Angelo. Il parchi di San Damiano. San Damiano. Risposta buona. Bravi. San Cosimo e San Damiano. Oh, non più è giusto, no? Allora, avete 60 punti, assieme sempre al tocca a tocchi. Siete davanti per 80 punti, bravi. Allora, e la saluta stasera i vostri sostenitori, tutta la squadra del Congresso Nazionale di Spignivoghi di Francia, siete in rete, i vostri sostenitori. Potete chaque matin, on peut les applaudir, ils sont là. Ils vont bosser pendant quelques jours sur ce 124e congrès. Et puis on va saluer aussi ceux qui nous accompagnent de temps en temps sur cette émission. Ils sont encore très nombreux ce soir. Il y a une partie de l'école primaire de Pietralba. Salute. E tutto questo ci porta a giocare a Trappola. Allora, a Trappola, quando i nostri autori si riposano, domandiamo a squadra di preparare un'epoca di domande. L'ha été preparato stasera, e comincia ancora i sartinesi in festa. Dunque, a Trappola hanno preparato una domanda. Rispondete bene, pigliate 40 punti. Vi sbagliate, non conoscete mica la risposta, pigliano 20 punti. Dunque, on a cominciato mica con una trappola, ma con un pozzo. Voilà, ça c'est fait. Ça c'est fait. Bonne chance. Hassan Veneziano, re antico d'Alger, capitanò l'invasione di Sardegna nel 1583, era assistito di un altro personaggio. Ma qual è suo era? En 1583, Sartène a subi une invasion barbaresque menée par Hassan Veneziano, roi d'Alger. Il est assisté d'un autre personnage. Qui est-il? Dirò un sartinese, ma un nome. D'où vient-il? Che è stato arrivato in Algeria, ma non so un nome nagionico. Rifletti un po'. Attends, réfléchis. Aspettiamo la fine della musica, perché bon. Voilà, no, non l'avete mica. Un nome no. Ringraziavi, Mami Corso. Allora, due parole, Sebastiano. Mami Corso che ha proposto i suoi servizi a San Veneziano per salvare la sua famiglia e dopo ha preso gusto e è diventato di noi un pirata, come si dice. D'accordo. Bon. Abbiamo imparato qualcosa. Boh, avete preso un Non è mica più difficile, no? No, ma dai, è quasi, La storia, Io la storia, ma un nome, oh. Voilà. Allora, e me la contava. So Spignivoghi. Dunque, vi domandano quanto c'è centri di soccorso in Corsica su Tana? Che vedi bene. Sei mica tu. Centri di soccorso. Là, on compte, non riesci là. Poi ti conta. Ci sono che sono piattati. Pianoto, Bonifacio, Porto Vecchio, Kong. Mai. Un site Porto Vecchio, Petrit. Sartène. Sebastiano faccio tutto, Faccio un giro, vai. Lo sembra in po'. C'è non che piattato, non vedi mai. Allora, una risposta. Ci siamo firmati a 14. 14. Il fallait pousser un peu plus loin. Quanto ce n'è? 21. 21. Allora ce ne mancano i pochi. C'était la réponse du berger à la bergère. Bon, mais quand tu hai 80 punti, c'est mis sempre au tocca a tocco. 100 punti, siete in testa, bravi. Ma conoscete il yoga, tutto può scambiare un cuscio a capo, attenti. Allora,
puscia pa capo di stasera, cerchiamo una personalità corsa. Ascoltate il primo indizio, per trovare sa personalità, anche Patrizia. Allora, se la vidoca culla in asoccia, un ciolo a teme e girate. Un boghi sa fa canu a tauletta, ma so qui io per impararli a pisa ubire. Voglio capire l'indizio. Un personnage. Personnage court. Pour lui faire lever le pied. Souch. Pour aller à son village de Soch, il ne faut pas craindre les tournants. Certains arrivent pied au plancher. Ouais, qui Et lui, il est toujours là pour leur apprendre à lever le pied. Voir le coude. Allez, un altro indizio. Ci conta punti. I problemi di Corsica hanno sviluppata uscenza negli anni 70, dopo un servizio militare, e era in Numea. Un giorno ho fatto sentire a Moce di noi. I problemi di Corsica hanno sviluppata uscenza negli anni 70, dopo un servizio militare in Numea. Un giorno ho fatto sentire a Moce. Déjà, c'est un homme. Un'idea. Cece Buto. Cece Buto, per chi Cece Buto? Così. Per chi Numea e per chi Perché Soch? c'ha scuola di poi Vittour e Ah, lever le pied, les virants. D'accord. E Dorogione. in più canto. In più canta. Diello, Cece Buto, bravi. Ma lei te trova o no? No. C'è Buto chi diera munidore da udo scuola. Munidore dunque ha imparato a condurre una bogheiente in Corsica e a tante gente. E dunque negli anni 70, quando lui rientra in uso servizio militare in Numea, e beh, da scoprire a causa corsa e ci si da impegnare a fondo, si digeremo, ad aggregare con Poletti e Guelfucci, e dunque c'era Saverio Valentina Lebiga Inu, canta o Bobulo Gorso in 73 e poi Uber Corso Geno Gunishimo c'è canta sempre ha pigliato a rileva in Nadale quando Nadale è sparito ha pigliato un carica a scuola di Ganto in Nadale Lugiani dunque un militante di gore proprio che si investisce assai per la cultura per la società e per il nostro Ganto per il nostro più gran piacere. E i nostri sapientoni stasera saranno disponitori, quelli che rappresentano un congresso disponitori di Francia, 160 punti, bravi. Ma a sapete, i regali ce n'è per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, bella partita, abbiamo imparato, torna assai cose stasera. Bravi a due squadre, ringraziamo il pubblico di stasera e ben intesa a me Sapientone, a me Patrizia. Grazie a tutti, buonasera. Allora, venite a giocare con noi, sapientoni.tv, da qui una stundetta non ti avviate l'informazione, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Ciao! Buon